Mario Castelnuovo Tedesco, Erich Korgold, Roger Kilter e, presenza femminile importante, Amy Beach, sono i compositori scelti per questa dedica musicale pensata in occasione del mese shakespeariano. Ad aprile, infatti, la storiografia ha stabilito data di entrambe nascita e morte del poeta, anche se le sue origini restano tuttora avvolte da una magica aura di mistero. Mario Castelnuovo Tedesco, compositore fiorentino esiliato a Beverly Hills per quasi tutta la sua vita, ebbe grande dimestichezza con le liriche in lingua inglese, tanto da comporre ben 33 Shakespearean songs. Arise è il dolce invito a svegliarsi che l'autore fa alla propria amata, dolcissima fanciulla, perché possa godere delle bellezze della natura, dal canto dell'allodola alle calendule che dischiudono le loro corolle. Anche in Under the Greenwood Tree a essere protagonista è la natura, ma questa volta meno amena e rasserenante, ma piuttosto minacciosa, con vento forte e cattivo tempo. Seals of Love è invece un'appassionata lirica d'amore in cui il protagonista chiede all'oggetto del proprio amore di non torturarlo con baci, sguardi e carezze e di renderlo libero dalla passione che lo divora. Thank you.
La cifra distintiva di Amy Beach è la vitalità, la gioia e la spensieratezza che fanno da contraltare alla sua esistenza non affatto estranea al dolore. O Mistress Mine è un inno al presente, all'hic et nunc, soprattutto in amore che non è il domani, l'amore di oggi vuole il riso di oggi, mentre Take o Take Those Lips Away ripropone, con titolo diverso, i versi appassionati di Seals of Love e la cullante Fairy Lullaby, tratta dal sogno di una notte di mezza estate, è un'ipnotica cantilena in rima alternata che parla di ragni tessitori, serpi biforcute e innocue lumache. Thank you.
Roger Kilter, noto al grande pubblico soprattutto per le sue numerose canzoni pop, compose le tre liriche shakespeariane nel 1905. Come Away Death e O Mistress Mine sono le due facce della stessa medaglia. Se quest'ultimo, come abbiamo visto in Amy Beach, è un inno al presente e ai piaceri dell'amore, Come Away Death è invece imperniato sulla morte, causata per le pene d'amore, una morte triste, spoglia, senza fiori né amici. Blow, blow, the winter wind è una considerazione amara sull'amore e sull'amicizia, uno follia, l'altra imbroglio, in una cornice di vento gelido che soffia sferzante in un cielo di cristallo. Thank you.
Erich Korngold adorò Shakespeare e se ne fece ispirare non solo per le sue liriche qui proposte, ma anche per brani strumentali. Desdemona's Song, tratta dal celeberrimo Otello e nota anche come Canzone del Salice, racconta i sospiri e le lacrime di una fanciulla in preda alla disperazione, la mano sul petto e la testa fra le ginocchia. Un'atmosfera cupa ripresa anche da Under the Greenwood Tree e Blow, Blow, the Winter Wind. When Birds Do Sing chiude il programma con la luminosità del sole di primavera, la stagione preferita dagli amanti e anche dal giovane e dalla sua ragazza, protagonisti dei versi.